Aspettato una giornata. L'ultima volta con Persona di Marra, raga. Una roba che voglio fare sicuramente è fare la reaction a questo disco, come ho fatto per quello di Kanye, con i testi davanti. Guarda, guarda, guarda quello là che fa Carti Goat per uscire sul mio YouTube. Dannazione. Dannato Carti. Wow. Tracklist, raga. Champagne e Poetry. Papi's Home. E già iniziamo bene. Girls Want Girls con Lil Baby. In the Bible con Giveon. Si dice Giveon. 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 E Lil Durk. Love All con Jay-Z. Fair Trade con Travis Scott. Way Too Sexy con Future e Young Thug. Sta canzone, regà, cioè, manche i lyrics ci salvano con sta canzone. Future e Young Thug insieme, regà, è tipo Biascicata Simulator. Su. Traccia numero 8. And Too Deep con Future. Pipe Down. Yebba Starbreak by Drake e Yebba. Oh shit. Mamma mia, questa è da lacrime sicuro. No Friends in the Industry. Knife Talk con 21 Savage. E Project Pat. Che tu dica fa? Knife Talk e 21 Savage. Regolare. 7 AM on Bridal Path. Ragazzi, allora, per tutti i Drake fans, quanto sono belle le canzoni dove Drake mette un bel titolo tipo 5 AM in Toronto, per dirne una. Ci siamo, cazzo. Erase My Mind, Fountains con Thames. Non so chi cazzo è. Get Along Better with Title Assign, You Only Live Twice. Ha rovinato il suo stesso motto, raga. Cazzo, Coccati. Come cazzo? Fucking Fans and The Remorse. Cazzordi. I miss you. I miss you too. I miss you too. Allora, iniziamo? Sono 21 tracce per un totale di 1 ora e 26 minuti. Let's go. I've been hot since the birth of my son. I remain unfazed, trust worse has been done. Io lo amo, non ci posso fare niente. Classic Drake è qui che attacca. Lo senti proprio dal beat. Lo senti dal beat che è il classic Drake. The city's on fire and people are in denial. Charges being labeled, we'll see what they do at trial. I'm calling this shit from now. Rather see all of them get 25 from the Lord. And if the last negotiation made you pay me 25, well, this is the perfect time to give me 25 more. I'm bigger now than before. Negotiation had you feeling out of pocket. Well, this is the perfect time that I empty them shits for sure. Let's go! Nice intro, nice intro! Beat your shit! Golosa intro, 5 minuti, 3 versi. Vediamo Papi's Home. I know that I hurt you. Dormi up. Mario! Yeah. Niggas know they need to stop. You don't wanna throw the rock up. Niggas know how I rock now. Nice! Ammazza Marietto! Ok, ok, ok. Mario, ammazza Marietto, che bittariello che gli ha fatto, eh. Vabbè, per ora però nothing new. Una traccia che mi aspetto da Drake. Girls Want Girls. Talking out of shit that you done been through. Yeah, say that you a lesbian girl, me too. Hey, girls want girls where I'm from. Hey, well, yeah, girls want girls where, hey, well, yeah. Cantamelo, Drake. I might come, I might go. My girl got a girlfriend. Ain't trying to be out of shape. What's up on them curls? Then them gym don't work. Get surgery. I'll pay for that. My courtesy. Can't imagine no bitch curving me. I put in that work overly. I don't nobody know the shit that we do. She like eating pussy. I'm like me too. Dai, ci sta, ci sta, ci sta. Ok, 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 ok. È bella, ma non è proprio il mio target, sai? Non è proprio roba... Ma secondo me questo qui è più roba quindicenne americana che si sgrilletta, capito? In the Bible. No, basta Bibbia. No, non ce la faccio più. You don't know love, you don't love me like my child. Lay your ass down and that liquor get you fired up. Was fucking with you way before you had some confessions to make. You decide to take it to the grave, I know you gon' take it. Sto verso non m'ha fatto impazzire, cioè sta strofa non m'ha fatto impazzire. Okay, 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 trenches, bitch, I got hustle on. Gucci and Pucci, deep in the budget, she hit on her virgin for Louis Vuitton. Nasty with it, take her to soul, no better. Così sì, cazzo, La ricchiappata, Drake, very chill, però, beh. You've been on my mind. We've been spending time, but I'm scared. Ah sì, qui l'hanno carriata, Durkino e Giveon l'hanno assolutamente carriata. Drake qua non mi è piaciuto. Love All con Jay-Z. Never had a lot, this is all I need. People never care till it's RIP. Lot of 42 on the flights I'm taking. Così sì. Però mi sembra un po' lazy. Niggas want to kill me and y'all still with them. Nigga, y'all chill with them.
And y'all wonder why we not friends. Niggas gotta chill with talking gangster. You should just thank us. Humble yourselves a little bit. With everybody, something. You know the price of everything, but the value. Never had a lot, nothing. This is all I need. Anche qui secondo me Jay-Z ha carriato. La traccia non mi dispiace, non mi è dispiaciuto neanche Drake, solo Jay-Z ha dato quell'impatto, capito? Quello, la confidenza, la cattiveria. Invece Drake è un po'... Vabbè, l'avrà fatto apposta, ovviamente, l'avrà fatto apposta. Però è una di quelle canzoni che se mi arrivate sottofondo non è che mi incazzo, anzi, me la lascio tutta. Oh, ah sì, Fair Trade con Travis Scott. Non giucchiamo qui. Hey, feeling young, but they treat me like the OG. And they want the tea on me, I swear these bitches nosy. Ah, troppo autotune. And I show my face in a case, so you know. No, bella, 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 ok, ci sto, ci fotto. Oh sì, smascellamelo. Ah, porco zio, sì! Porco zio, ragazzi, sì, mi eccita proprio. Ma si rivolge, oh, è Company davvero? Oh sì, porco zio, dai, mi ecciti con le citazioni però. Travis con la cariola. Per ora, i featuring che dell'album superiori a Drake. Il che è strano pure. Oh, il cambio mood nella song che attacca, che sta tutto impastato. Way too sexy. Drake Future Young Thug. Beh, posso pure non leggere, dai. No. Ha davvero campionato sta song. No. È uscito il video. Qui si vede il video. Lo amo. Drambo. Ma cosa stanno facendo? Nel video è più lunga? Che cosa sta facendo con quegli occhialetti? Drambo. Io non ci posso credere. Uno dei video più belli dell'anno comunque. Dai, no cap. Ah, sentiamo Sitsu. Questa è la canzone quella bella con un minuto di intro di Drake che devi scrippare. She moved out of state and shit then went left. She's seeking forgiveness. No, you got some brand new life goals. Baby blue, but you are not a baby. I know. You made me forget about it anyway. Mi pare che si è campionato da solo. I know. And too deep con Future. Vai, let's go. Kept the gallery open till 10 for you and your friends. You a little post-so baby. You a little 48 baby. Got a little candy in a pocket. Show you just who I was outside of the club. Mamma mia, che produzione. Pure qui secondo me seconda parte 1000x la prima. Secondo me la seconda parte, questa qua con Future, è molto meglio della prima parte. Anche qui traccia numero 10, Pipe Down. You belong to the streets belong to me. It's like home to me. World is yours, but the city's mine. Che bella questa, raga. I know the book that you will write is a tell some, not a tell all, just to make sure you well off, you will sell all rights. Questa è one of my favorite, ragazzi. Questa è una delle mie preferite per ora del disco. Yebba Heartbreak. How much better can I show? Very sad. Show my love for you. Holy shit.
Allora, no friends in the industry. No friends in the industry, my brothers been my brothers, man, you niggas ain't no kidding me, a fact. Well, see you, I was young angel, but these niggas turn me evil. Yeah, I know you, but you really ain't my people. Yeah, I heard some people say they know him as my equal. Yeah, my brothers been my brothers, man, you niggas ain't no kidding, that's a fact. Hey, and I'm like, she carry smoke, I'm on and off the track. Hey, and you love that hoe with me, I put her on her back. And all them tweets and all them posts ain't got the type of time to be playing with you folk. I had a richer pride to these niggas, that's the joke. I'm really down to die behind these verses in my notes. Te credo con tutti i soldi che hai fatto, te credo che c'hai prima. Oh shit, very good, very good. Ecco, io me l'aspettavo un po' tutto così. Knife Talk con 21 Savage, guys. Let the chopper bang on you like a blood or a cripper. Flipper, so much bread. Body catcher, slaughter gang soul snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper. Yeah. Type of nigga that can't look me in the eyes. I despise when I see you, better put that fucking pride to the side. Mamma mia, che dark vibe! Nice track, nice track, nice track, nice track, nice track. Io ho tante aspettative su questo. Speriamo bene, te prego. Mi serve un old Drake, mi serve qui. I wish everyone could tell me exactly what they need from me. The first second they speak to me, I'm not with all the secrecy secretly beefing me behind closed doors. Damn. Any piece trying to come through and lay on me, trying to get the Earl Grey on me. And my life is full of climaxes, and my wishes come true without blowing eyelashes. Trust me, there's some shit you really gotta come see to believe. That's why your people not believers, they all leaving you. If we talking top three, then you been sliding the third like stolen bases. Toss around rollies with the frozen faces. They used to tell me back in the day, boy, you going places. Never understood why I could really take it. Oh, sì! Mi è bastata sta song per tutto l'album. Raise My Mind, let's go. Just hung up the phone at night. C'è questo suono tipo di quando partono i sogni. Ok, falla respirare, sì, falla respirare. Ah sì, qui va hard. Qui succede qualcosa e va hard. Picture me rolling through downtown in an A4. Picture my signature on a pair of some J4s. Just starting to move on. Too softly, them boys got no police in their blood. If your whole heart wasn't in it, I know a piece of it was. Classic, classic Drake song. I wanted you to raise my mind. Mamma mia, ste ultime due tracce me l'hanno indurito. Io impazzisco quando Drake fa queste cose, mi fa impazzire. Questa è da grossa playlist, no? Che è Fountains. How do you know the way I feel? You got me losing my mind. Ascensore song. Nah, questa non la risentirò mai. One Dance 1000x, Passion Fruit 1000x. Vabbè, questa è per H&M, cioè Get Along Better. Let's go. Traccia numero 17. Questa... Closer in these trying times, supposed to be mine, baby. Ma ti la sento, che cazzo sta? Ah, eccolo. Next. Allora, dopo due hit, per me, due next. Allora, adesso siamo su You Only Live Twice. No, I'm never gangbanging in my blue chips. È come se famo una song e tipo sto pulito come Mastro Lindo. Not sure if you know, but I'm actually Michael Jackson. The man I see in the mirror is actually going platinum. Unthinkable when I think of the way these niggas been acting. I gotta debt a lot of shit just to live like this. I had to fuck a lot of girls to get a kid like this. I had to get a lot of cribs to get a... Man, just done. Pussy niggas, I just call it like I see it. I ain't even looking, nigga. But I'm so difficult to fathom like a female. Oh, shit. I got women in the phantom with their cleavage out the window. Ears pop, she lick my lollipop and my teardrops too. Oh, shit. Oh shit! Mamma mia, che verso, raga! Che cazzo di strofa Wayne, holy shit!
Ma questa secondo me era tutta bella. Cioè qua hanno fatto tutti il loro. Cioè mi sono piaciuti tutti e tre. Polmoni d'acciaio per Lil Wayne. Ah sì, se la fa live Lil Wayne penso che gli viene infarto, gli viene. I miss you too. Holy shit. C'è anche il mio moderatore. Vai, let's go con Cadi, vai, let's go. Cos'è, ha campionato una citazione? Closing your eyes and dying in your sleep. Lifted all my days, my dreams are vivid colors. The jet is loaded, man, we taking trips, we fly by. No stresses on my brain, no worries here, I'm chosen. Che vibe! Finding myself as the days fly by like us on the move. Very nice. Mamma mia, Cali, raga. Vado dall'album fino ad ora. Guarda, ormai mancano due tracce. In realtà stavo pensando, a me non piace in generale dare un voto, specialmente al primo ascolto. L'unica cosa che secondo me momentaneamente questo disco al primo ascolto per me non è neanche top 3 album di Drake. Cioè secondo me l'album è anche godibile arrivato a sto punto. A parte un paro di skippers giganti secondo me, però l'album è anche godibile, ma è ovvio, alla fine è Drake, cioè non è che ti aspetti l'album di merda. Per dirti, Nothing Was The Same, che è il mio metodo di giudizio più grande, No Skipper e al First Listen erano tutte bombe. Allora, Fucking Fans. Che vibe. Questo è il momento sbagliato per ascoltarlo. Questa 5 di mattina con la depressione che sale. È pesante la seconda, cioè questa strofa è bella pesa. Queste tracce così in realtà non sono neanche semplici da reactare, perché non sono tracce da react secondo me. Questa è qua full buio, notte. Prende un altro valore, guys. The Remorse. Che capirai pure il titolo di questo, promettente. Le outro di Drake, sì, sarà una song, una big song. Outro di Drake è big song, big spitting. Yeah. The best westerns where a nigga was sleeping at. Damon College booking me to pull up and speak the facts. Actually, I never wanna know, cause we made it like this. Shots gotta fly either way now, make it a miss. Overtime hours all good, we take it in shifts. What would you do if it wasn't this? That's a hard one. My hard work doesn't just pay off, it pays all the family debts off. I'm taking heads off, future out here like Irvin Azoff. Please don't Google my net worth, the numbers are way off. I mean if you compare it to what I really made off with. Nobody praying for you when you winning, don't forget it. Che traccia, raga. Sì, ma lui ha fa ste song, sì, è letale. A fa queste song lui è veramente letale. Nice. Do una valutazione finale all'album. Come ho detto prima, la roba resta, la base resta, cioè l'album spacca, è bello, indubbiamente bello. Se non ti piace l'album significa in generale che non ti piace Drake, perché Drake questo fa, sempre fatto. Probabilmente secondo me è anche una linea più vecchia in confronto alle ultime uscite. Enjoyable, ma non top 3, in assoluto. Qua, fammi vedere, ma neanche top 5 mi sa, no top 5 sì. Five, sì. Allora, la discografia di Drake è questa. Nothing Was The Same secondo me è l'album più bello di Drake in assoluto. Al secondo posto ci metto... Oh shit. Al secondo posto uno tra If You're Reading This o Take Care, perché wow. Secondo me sì, top 3 Nothing Was The Same, If You're Reading This It's Too Late Views. La top 3. Ma in realtà no, sì, no, Take Care. Take Care superiore a Views. Sicuramente l'ho enjoyato più di Scorpion. Penso che Nothing Was The Same e If You're Reading This siano gli album veramente più belli. E però penso che Nothing Was The Same non ha una skipper. Comunque raga, per chiudere il video in sé, il disco l'ho enjoyato, lo risentirò sicuramente a ripetizione, spero. E fidate che tornate tra un mesetto e mezzo, due, e ci avrò un paio di song in più che mi sono cresciute e che magari nella reaction, nella first reaction, non stavo un po' lì così tipo sì, ok, figa, però non è che la fillo più di tanto. È molto difficile fare un disco dove le canzoni al primo ascolto tu stai tipo porco zio.